Il giardino è una canzone d'amore, un duetto tra un essere umano e madre natura. Il giardino di questa graziosissima villetta è un tripudio alla natura. In esso crescono alberi di arance, mandarini, pompelmi, nespole, fichi, limoni, noci, susini, oltre a 14 alberi secolari di ulivo. Il giardino è una canzone d'amore, una canzone d'amore, un'amore, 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 un'amore. Dopo la visione di questo video non hai che da contattarmi. Io sono Rosa Gennaro, agente titolare immobiliare affiliata al gruppo Rama Immobiliare. Ci troviamo a San Gregorio di Catania. Grazie a tutti.